Ed eccoci qua con una nuova trasmissione molto bella, ritengo, con degli ospiti speciali, straordinari. Abbiamo alla mia destra, lo diciamo, prima le donne, Margherita, è una rappresentante delle mamme, poi abbiamo Max Bazzana, che abbiamo visto ancora in un'altra trasmissione, regista, musicista e educatore, e poi tante altre cose riguardanti proprio alla crescita dei bambini, penso, no Max? Sì. Ecco. E volendo anche stiro e cucino. E volendo stiri e cuci, perciò tutte le donne che sono all'ascolto possono rivolgersi a Max, che ha delle qualità straordinarie. Margherita, tu non stiri, non cuci? Tutto a fare. Abbiamo pensato al reinserimento dopo un lungo periodo di assenza dalla società normale dei bambini, perché i bambini meritano un'attenzione particolare. Questa trasmissione si chiama Bimbi Grandi. Ebbene, noi da oggi vogliamo reintrodurre passo dopo passo i bambini con serenità al mondo normale, mantenendo naturalmente quelle che sono le distanze giuste, quelle che sono le regole per evitare mali peggiori. Riusciamo a fare questa trasmissione grazie ai nostri sponsor. Ve lo dico, questa trasmissione andrà avanti fino a Natale. Noi festeggeremo il Natale con questa trasmissione, poi chiuderemo lì, magari poi il prossimo anno faremo qualcos'altro. Bene, grazie a Alberto Di Cadelpoggio, che è sempre presente quando si tratta di sostenere delle cause così importanti come questa. Grazie ad Armando Darè, ai Bibanesi, che ha accettato ben volentieri di sostenere anche lui questo, e poi all'azienda Il Ferro Battuto di San Vendemiano. Ebbene, Max, che cosa ne dici dopo una piccola presentazione? Penso che abbiamo inquadrato quello che sarà il nostro compito futuro, il tuo, quello delle mamme, che ci porteranno dei contenuti, ci daranno il motivo per parlare dei bambini e per aiutare i bambini con serenità e solarità, come solo loro sanno fare. Poi vedremo anche delle immagini del primo giorno di scuola. Adesso vorrei dare la parola a Max. Dunque, Bimbi Grandi, partiamo dal titolo, nasce come gruppo in realtà di genitori che decidono di fare delle cose per i loro bimbi, delle letture, dei momenti diciamo teatrali, di gioco. Sia l'abbiamo fatto durante la pandemia online in streaming, sia poi quando si è potuto fare insomma quest'estate dal vivo, e quindi l'idea è un po' di riportare questo mondo gioioso attraverso la televisione, ma in maniera partecipata, perché l'idea delle prossime puntate è appunto quello di chiedere ai bambini di mandarci del materiale che poi porteremo qui in trasmissione, musicheremo, cioè ci giocheremo un po', creeremo questa cosa man mano nel tempo, e coinvolgendo le scuole e i genitori, che sono, come dire, tutto il mondo che sta attorno al bambino. Questo perché durante la pandemia un po' noi grandi, il mondo adulto insomma, ha avuto modo di comunicare, di dire quanto stava male anche nelle varie forme. La voce che è mancata è stata sicuramente quella dell'infanzia, anche dell'adolescenza, perché è vero che gli adolescenti comunicano tra di loro, però i bambini più piccoli non riescono ad accedere in maniera immediata alla tecnologia. E quindi non si sa bene come sono stati, e l'esigenza di un bambino è quella di entrare in contatto. Per natura un bambino ha bisogno di avere un contatto sia dialettico ma anche proprio fisico, di riconoscere le persone che vuole bene e di essere riconosciuto. E quindi un po' con l'esperienza che abbiamo accumulato io con la mia associazione Artivarti e anche la Luna Guinzaglia, un'altra associazione con cui abbiamo creato queste pagine in internet, vorremmo
un po' riversarla e donarla su questo mezzo di comunicazione, insomma. Ma noi andiamo, a parte che andiamo in tutto il mondo e accettiamo da tutto il mondo, perché il web oggi, non è la televisione tradizionale, però è qualcosa di più, qualcosa che va a toccare dal punto dove noi stiamo trasmettendo al di là della Terra. Ebbene, allora andiamo a vedere i nostri amici sponsor. Ebbene Max, siamo tornati in diretta. Io direi di integrare a quello che tu hai detto un qualcosa di straordinario, perché ci vedono in tutto il mondo. Il web oggi è la televisione moderna, è la nuova televisione. E allora perché no? Perché non farci arrivare da chi vede questa trasmissione dei contenuti, delle piccole gag anche dei bambini, delle poesie, e noi inseriremo nel nostro programma. Cosa dici? Sì, no, l'idea è proprio questa, insomma, di trovare una maniera di scambio. L'organizzazione certo, nostra, certo, e anche di avere contenuti di chi ha voglia di mandare qualcosa, che siano video, insomma, nel rispetto ovviamente della privacy di ciascuno, insomma, l'intento, ribadisco, è quello di creare un momento di condivisione. Perfetto. Insomma. Certo. E adesso andiamo dalle donne, dalle mamme, da coloro che in prima persona vivono tutti i momenti di gioia, di disperazione dei bambini, di vita dei bambini. Cosa ne pensi di questa trasmissione, Margherita? Allora, vorrei cominciare con un po' tornare indietro quando abbiamo cominciato quel percorso con Max, il nostro gruppetto Bimbi Grandi. Abbiamo cominciato all'interno di scuola materna, quindi è stato molto, molto bello perché potevi un po' toccare il loro mondo, la loro energia all'interno dell'asilo, quindi erano incontri serali, e poi cascato sul periodo di lockdown, in quale ci incontravamo via Zoom.
Il periodo di via Zoom è stato un po' particolare, però sì. ha dato il via a un nuovo modo di comunicare e di sentirsi e di vedersi. C'è qualcosa di nuovo che è servito anche quello. Sì, sì, Però. sicuramente l'online, interrompo un attimo, vivendola da teatrante è stato un buon modo per tenersi vicini, perché penso anche ad altre epoche difficili questa cosa non c'era, quindi è stata una cosa grande. Sicuramente poi riuscire a fare un'attività che comunque ha a che fare col corpo, insomma tutti noi abbiamo sentito che mancava qualcosa di grosso, insomma, no? La stessa cosa che sentono i bambini mancare, insomma in questo senso bimbi grandi, perché ci sentiamo molto vicini in questo senso alla frustrazione dei bambini di non poter avere un contatto che serve per crescere. Certo. E le mamme hanno sentito questo e hanno immediatamente provveduto, no? Mamma? Sì, abbiamo cominciato a collaborare insieme all'interno della nostra casa. Abbiamo ricreato un piccolo teatro e i bambini collaboravano portando ogni giorno un'idea nuova, un oggetto nuovo da inserire all'interno della storia. Quindi è stata una scoperta, prima di tutto noi come genitori, perché si cresce con i figli. Dimmi Margherita, come hai vissuto e hanno vissuto i tuoi bambini il primo giorno l'inserimento e il reinserimento a scuola? Mi sembra dalle immagini che poi vedremo e che ci hai mandato che è stato veramente commovente. Sì, è emozionante, molto emozionante. Anche questo è un percorso, cioè era prima, cioè in senso preparare per questo giorno, visto che mesi erano fuori da questo contesto. Mia idea era coprire, colorare questo giorno, nonostante tutto, e lasciare ai bambini come impronta mentale, come ripartire. Quindi quando tornano a ricordare quel giorno, quel ripartire, sentono quel gusto, questa emozione del riparto. Quindi ecco, con serenità, con gioia, grazie anche a scuola che sono stati organizzati molto bene da prima vista. Sereni insegnanti, bambini, si vede anche da immagini, quindi anche il feedback dopo scuola che ha riportato Jasmine era molto... Com'è andata? Ti è piaciuta? È stato bellissimo! Veramente? Come hai vissuto il momento di ricreare nell'ambiente domestico così l'animazione della scuola per far continuare a vivere la scuola ai bambini? Creare delle storie, genitori con bambini a casa, con quello che si aveva, col materiale che c'era a disposizione. E devo essere sincero, Margherita con tutti i genitori hanno creato delle piccole performance video, no? Queste piccole storie che sono state veramente originali e mi viene a dire sorprendenti, perché non mi aspettavo, nonostante le difficoltà, nonostante il mezzo nuovo, nonostante le poche cose che si potevano avere a casa, nonostante il poco percorso fatto insieme dal vivo, è stato sorprendente appunto vedere i risultati che sono stati notevoli. Devo fare i complimenti perché tanti bambini li hanno visti e sono rimasti molto come dire, a loro volta sorpresi e felici, insomma, di poter vedere una cosa fatta per loro.
Vorrei sentire da te, mamma, come hai vissuto il momento dell'inventare un percorso all'interno delle case in collaborazione con le mamme per i bambini, per il bene dei bambini. Sì, Bruno, è stato un percorso divertente, profondo, che ha coinvolto un po' tutti, genitori, mamma, papà, bambini, quindi è una collaborazione all'interno di una casa, di una famiglia. Abbiamo cominciato all'interno della scuola materna, quale frequentano i nostri bambini, quindi erano incontri serali e era un momento di toccare il loro spirito, la loro energia all'interno, di sentirsi un po' piccole, di scoprire quel bambino interiore dentro di noi per poi capire meglio i nostri bambini. Poi è successo quello che è successo, abbiamo cambiato modalità di reagire tra di noi, di comunicare tra di noi, quindi dal vivo abbiamo passato online, Zoom, quindi non abbiamo interrotto e siamo andati avanti. Quindi è stato anche questo una scoperta, nonostante la distanza abbiamo scoperto un altro mondo, un'altra scoperta anche interiore, volendo, che coinvolta un po', ecco, anche i bambini all'interno delle nostre case. Modo per entrare in contatto, e penso che la cosa principale sia quella di creare condivisione tra, diceva prima Margherita, la cosa particolare è stata il fatto che con online, è vero, non ci si poteva trovare, toccare eccetera, ma si riusciva si è riusciti a entrare in un altro mondo che era anche il mondo domestico, cosa che non è facile quando si lavora dal vivo, non è che sia indispensabile, però si è creata proprio una dimensione strana perché entravamo nella quotidianità di ciascuno di noi, contemporanea, con mariti che giravano in mutande dietro, bambini che urlavano, disordine, ordine, insomma è stato un modo di, per un attimo, vedere il mondo di ciascuno, non dico in toto, però in maniera quotidiana, insomma, e riviverlo insieme. Forse è una cosa unica, perché probabilmente non si può rivivere, spero non si riviva nella maniera in cui l'abbiamo vissuta nel periodo di chiusura, però sicuramente particolare, strana e potente, e ha reso anche questi prodotti molto belli proprio per come li abbiamo creati. Allora noi per questa trasmissione chiudiamo qua. Sì? Però ci impegniamo a portare dei contenuti che saranno veramente straordinari. E io invito i nostri ascoltatori a seguire Bimbi Grandi, perché sarà da adesso a Natale un programma veramente bello, veramente straordinario. Io ringrazio Max, ringrazio Margherita, ringrazio naturalmente i nostri sponsor e vi do un arrivederci alla prossima puntata. Grazie Bruno. Grazie a voi. E grazie a Veneto Globe. Grazie.